Il pino è duro ragazzi, M200 Diablo bentornati in questo nuovissimo video Eccoci qua, tornati, ci sono un po' di aggiornamenti da fare Soprattutto perché fra poco inizia la scuola, inizia la scuola Che bello eh inizia la scuola, non vedete l'ora eh? Io non vedo l'ora, non ci vado più a scuola Penso sia la cosa più bella non andare più a scuola No vabbè, sinceramente un po' mi manca, i compagni di classe mi mancano Cosa succede se inizia la scuola? Se inizia la scuola, l'estate finisce, l'estate finisce, arriva il freddo, arriva il freddo Questo computer mi ha rotto il cazzo C'è troppo rumore C'è una ventola, è così, c'è una ventola, è così, ma un casino da una madonna Ah bene, pace Stavo dicendo, inizia la scuola, uguale, finisce l'estate Uguale, inizia l'inverno, uguale, odio il freddo, uguale, si sta più in casa, uguale Si comincia a fare video, a fare delle serie, a fare qualche progetto molto interessante Sto registrando con l'iPhone perché la GoPro l'ha dovuta vendere per comprarmi la Canon G7X Mark II Bisogna un po' upgradare le cose, no? Io sono rimasto a 5 anni fa, registravo con una GoPro Hero 2 Tango? Tango il mio canno dopo, lo faccio vedere Dunque cosa ho comprato? Tastiera nuova, mouse nuova, ora non ve lo posso sapere che c'è ancora velo vecchio Ho comprato il microfono della Rode, consigliato da Fabi J, in persona Quindi ha un valore estimabile Molto importantissima, è molto importantissima La webcam che ti riprende quando si fa il video Fai il video di così, no? Ti ripiglia da andare di fronte, dal muso Nel muso ti piglia E niente raga, quindi il pino è duro, è durissimo, è sempre stato duro Ah raga, dimenticavo una cosa Questo è il mio cane Tango? Tango Ma guarda come c'è il bellino Vieni qua, stai seduto Mettiti seduto No, non ti guardo la mano Perché mi devi mangiare? Che c'è? Cosa vuoi? Comunque mi obbedisce tanto Tango Qua Vai Tango Tango Tango, devi andare lì Devi andare lì Tango, qua Vai là Tango A letto Bravo Grande Tango Il pino è duro Vabbè a cominciare il bellino Mi raccomando Mettete la spunta sulle notifiche Il pino è duro Mettete la spunta sulle notifiche Per ricevere quando io faccio un nuovo video Così lo vedete Un nuovo video bellissimo, interessantissimo Che fa cagare Poi mettete un mi piace Non mi piace La quale Basta Perché mi stai riccando la mano Un commento del cazzo E niente Noi ci becchiamo nel prossimo video Ciao Pino duro Pino duro Pino duro Eh Eh Tutti sulle mani Per questa canzone E mi 200 diavolo Questo è il suo nome Cliccate sul canale Perché vogliamo tanti iscritti Scrivetevi al YouTube Un saluto Bella a tutti